Buona giornata, bentrovati, eccoci all'appuntamento con il nostro spazio dedicato al mondo dello sport. Parliamo di sport a 360 gradi, naturalmente sulla vostra e nostra web tv www.venetoglobe.com. Trovate tutti i nostri servizi, le interviste in modalità on demand, quindi con possibilità di scaricarli e vederli quando ritenete opportuno. Invece per chi ama la vecchia televisione, allora digitale terrestre, canale 95 per le regioni Veneto e Friuli Venezia Giulia, ci potete vedere su Caffè TV 24, ripeto, canale 95 per Friuli Venezia Giulia e Veneto. Caffè TV 24, l'emittente del Nord Italia, si vede infatti in tutta Italia, Emilia Romagna e Marche comprese. Andiamo a vedere quali sono le principali notizie, scopriamole insieme. Purtroppo bisogna iniziare con un lutto, la morte di un giovane ciclista, Björg Lamprecht. Per lui è stata fatale una caduta ieri in un fosso, forse un malore. È stato rianimato sul posto, poi purtroppo però è morto in ospedale. In A1, lasciamo questa tristissima notizia, in A1 di basket il calendario vede la prima gara della TVB, lo ricordiamo, in casa il 25 settembre perché si inizia tra l'altro diciamo spezzatino un po' come il calcio ma infrasettimanale. Per quanto riguarda la gara, quella del 25 settembre è con la super favorita la Milano Armani, seconda giornata in trasferta a Cremona e poi alla terza giornata ritorno alla Palaverde per affrontare Pistoia. La nazionale maschile di pallavolo al lavoro ancora a Bari perché tra pochi giorni dal 9 all'11 si terrà il preolimpico contro Camerun, Australia e la forte Serbia, mentre non si è spento ancora l'eco della vittoria delle azzurre di pallavolo femminile contro l'Olanda e la conquista così anticipata delle Olimpiadi di Tokyo. Andiamo a sentire il servizio a cura della Lega, c'è l'intervista anche a Mazzanti, sentiamola. Tenevo veramente tanto a finire questo ciclo perché alla fine le Olimpiadi è una cosa che ti devi conquistare, quindi non era così scontato che finissi il ciclo completo fino alle Olimpiadi e siccome è un gruppo a cui tengo tantissimo ci tenevo a fare tutto il percorso e in più sono felice perché avendo conquistato subito il pass per Tokyo abbiamo la possibilità sia di riposare a gennaio, che sarà veramente importante, e poi di preparare al meglio le Olimpiadi, senza l'assillo di dover fare la qualificazione a gennaio. Queste le parole in questa intervista a cura della Federazione Italiana Pallavolo Lega Femminile, naturalmente per quanto concerne questa la pallavolo, poi ci ritorniamo sull'Imoco, ma vedremo poi. Parliamo di calcio perché si parla di calciomercato, anche se c'è la prima giornata per quanto riguarda il calendario di A1, mentre di A, diciamo, non di A1, mentre il mercato tengono banco i soliti nomi, ormai siamo anche stanchi di ricordarli, ma Icardi che vedete, poi Dybala per quanto riguarda la Juventus, Mandžukić, Lukaku, Dzeko, James e Lozano per il Napoli. Insomma sono questi i nomi e sono questi i centravanti o gli attaccanti su cui si discute e si parla. Il Torino invece di Mazzarri e del presidente Cairo pensa alla formazione da schierare in Coppa contro il Soligorsk, si giocherà giovedì. Il dubbio è se schierare ancora la coppia Belotti-Zazza oppure portare dentro Baselli. Stasera la Serie B svela il calendario per quanto riguarda il calcio e il campionato cadetto ad Ascoli Piceno. La partenza comunque, è l'unica cosa che sappiamo di certo, è il 23. Per quanto riguarda le Venete, il Vicenza questa sera debutta in Coppa a Reggio Calabria, prova generale per il campionato, gioca contro la Reggina. Pordenone invece, il neopromosso Pordenone di Lovisa e Tesser sarà in campo domani
per l'ultima amichevole alle ore 18:30 a Portogruaro contro il Portogruaro. Completati anche i gironi della Serie C con Modena-Vicenza, Triestina-Gubbio, Virtus Verona-Padova e Vispesaro-Sud Tirol. Sono questi i primi accoppiamenti, la prima giornata, insomma tutte belle gare che metteranno subito pepe al campionato. Anche quest'anno per quanto ci riguarda, per quanto riguarda la redazione di venetoglobe.com e di conseguenza poi anche lo spazio gestito sul digitale terrestre su Caffè TV24, il campionato di riferimento sarà quello di eccellenza con le nostre dirette. A proposito del campionato di eccellenza, amichevole per il Giorgione, giovedì ci sarà un altro incontro, questa volta contro la Luparense. Andiamo a vedere che cosa succede per quanto riguarda invece il basket. Siamo sulla società trevigiana della TVB che ha comunicato in questi giorni che la data dell'amichevole proprio tra la TVB e Fenerbahce e i turchi della Fenerbahce è stata spostata al 19 settembre, slitta di un giorno, sempre comunque alle ore 20:30. È una TVB che ha completato o quasi sicuramente il roster, ha completato la definizione delle amichevoli, dei tornei da cui partecipare e il via alla preparazione che inizierà naturalmente intorno all'11 di agosto a Sant'Antonino con i primi allenamenti, il primo sudore, la prima stille di sudore per i ragazzi di Max Menetti che poi saliranno anche a Domegge per i loro allenamenti in quota. Chi si sta muovendo decisamente bene in questi giorni, in queste settimane, è il Ponzano di Serie A2. Siamo nel femminile, dopo la conferma di Brotto, di Zecchin, di Giada Colombo, gli arrivi di Emma Caffau, la giovanissima Angelica Castellani, un 2000, e poi Giorgia Rimi alla grande classe 2000, un elemento di spicco a livello nazionale. È arrivata anche Matilde Stangerlini sotto le planche, classe 2000, veneziana, prima a Mestre e poi a Marghera. C'è stato un altro arrivo in queste ore, eccola qui, è quello di Benedetta Beba Bagnara, classe 1987, 178 cm di altezza, una delle italiane in attività più forti. Complimenti quindi al DS Pizzolon e al Ponzano che si sta muovendo molto bene per affidare a Campagnolo una squadra decisamente in grado di salvarsi prima di quanto lo abbia fatto lo scorso anno con molta sofferenza. Ritorno sull'Imoco Volley Conegliano per dire che la ripresa degli allenamenti avrà inizio dopo Ferragosto con pochissime giocatrici in campo e pochissime giocatrici a disposizione di Santarelli, tra l'altro impegnati anche con le proprie nazionali. È stata data da Mazzanti un piccolo stop di alcuni giorni, poi le nazionali si ritroveranno nuovamente ancora per preparare gli altri tornei. Per quello che riguarda le americane che vedete, qui ci sono due americane che fanno parte del roster dell'Imoco Volley Conegliano e sono Ogbogu e la Hill. Entrambe hanno giocato poco in queste partite e gli Stati Uniti comunque, vedete, la soddisfazione, i sorrisi vanno alle Olimpiadi, mentre per quanto riguarda la Polonia di Aja Volos e la Olanda di Robin de Cruyff bisognerà lottare ancora, quello che avrebbe dovuto fare l'Italia se non fosse riuscita a prendersi questa eccezionale vittoria e questa eccezionale pass subito per approdare in Tokyo appunto alle Olimpiadi. Il rugby sarà un nostro fiore all'occhiello anche per quest'anno. Benetton Treviso ha ufficializzato 2 amichevoli di settembre tra Benetton e Zebre e poi ha ufficializzato naturalmente anche il nuovo capitano che è Alberto Sgarbi, che dalla prossima stagione sarà il capitano dei Leoni. Lui 227 presenze fin qui collezionate che fanno di lui il leone in attività con più
CAPS. In questi giorni abbiamo parlato di salute, abbiamo parlato di fisioterapia, abbiamo parlato di preparatori atletici. Ritorniamo in fisio perché vogliamo sapere quanti sono gli infortunati in casa Benetton. Scopriamo, e l'anticipiamo, che sono pochi e che questa è una delle realtà vincenti per quanto riguarda la formazione trevigiana. Sentiamo Nicolò Valerio. Allora, in questo momento diciamo che l'infermieria non è così piena, complice anche il periodo dell'anno senza le partite, chiaramente siamo riusciti a svuotare la maggior parte degli infortuni. In questo momento possiamo differenziare due gruppi all'interno degli infortunati a lungo termine, quelli che qua chiamiamo i giocatori return to performance, che sono in totale in questo momento 7. Abbiamo appunto due gruppi, un gruppo di ragazzi che saranno pronti quasi sicuramente, a meno che non succedano altri inconvenienti, per l'inizio del campionato, per le prime partite del campionato, e invece un gruppo di giocatori molto ridotto, sono un paio di giocatori che invece, avendo avuto degli infortuni più importanti, avendo subito degli interventi più importanti, necessitano ancora di qualche mese di riabilitazione prima di poter rientrare in campo con la squadra. Sì. È una grande organizzazione questo, perché per fare tutto questo bisogna essere organizzati, non è che ci si inventa. Assolutamente, questi buoni risultati a livello numerico sono supportati da un'organizzazione importante, tutto lo staff medico collabora in maniera assidua a programmare il percorso riabilitativo. Chiaramente nello staff medico ci sono i dottori, ci sono i fisioterapisti, i preparatori atletici, c'è questa area chiamata Return to Performance che è dedicata al 100% a questi giocatori che hanno subito degli infortuni che li tengono lontani dal campo per più di 2 o 3 settimane. E quindi assolutamente i ragazzi sono seguiti in maniera precisa, organizzata e monitorata. Già i ragazzi ce lo dicono, insomma, grazie ai fisioterapisti, grazie ai dottori siamo in campo nuovamente, ma qual è la soddisfazione per voi vedere un giocatore recuperare al 100%? Sì, assolutamente, la soddisfazione è vedere il giocatore potersi esprimere al massimo delle sue potenzialità, e aggiungerei anche vedere il giocatore poi stare in campo a lungo. Diciamo che una cosa che siamo riusciti a raggiungere in questi ultimi anni di lavoro è proprio la riduzione drastica del numero delle recidive, quindi sostenuti anche da uno staff tecnico e dalla dirigenza che ci lascia abbastanza carta bianca, riusciamo ad ottenere dei buonissimi risultati in termini appunto di riduzione delle recidive, perché il giocatore rientra in campo effettivamente nel momento in cui è pronto, deve superare determinati test, avere certi parametri che poi gli consentiranno di esprimersi al massimo delle sue potenzialità, ma anche con un grado di sicurezza elevato, diciamo. Figure importanti questi fisioterapisti come Nicolò Valerio, appunto, che abbiamo sentito in queste ore alla Ghirada. La Ghirada, tra l'altro, ospiterà la nazionale inglese di rugby in preparazione, quindi stiamo vedendo un bel filmato che abbiamo reperito, e la nazionale inglese sarà ospitata ancora in vista della preparazione della Coppa del Mondo in Giappone dal 20 settembre. Gli inglesi saranno a Treviso nuovamente dal 28 agosto al 5 settembre, in pratica fino al giorno prima dell'amichevole tra Inghilterra ed Italia a Newcastle. Queste alcune immagini che abbiamo estrapolato da questo video di Mamma Inghilterra in questo caso. Il Pro 14 inizierà in ritardo, visto i mondiali, il via il 28 settembre con i campioni del Leinster. Abbiamo visto brevemente, eccola qui, il logo del Mogliano Rugby, e allora dal Pro 14 del Benetton al Top 12 del Mogliano Rugby. La prima giornata 19-20 ottobre contro il Rugby Lazio 1927, prima trasferta a Colorno il 26 o 27 ottobre. In bocca al lupo anche al Mogliano Rugby. Abbiamo concluso con la pagina dedicata al rugby il nostro appuntamento su venetoglobe.com, sul Caffè TV 24, canale 95 per Veneto e Friuli Venezia Giulia. La risentirci è per domani.